Il 20 maggio, in giù il sole è venuto, il sole è calore alle campagne. Tu, caratteri, la vita ti impegni per chiederti una festa per i castagni. La festa impara il capardo e il carretto, quando la festa si trova il diletto. Il caratteri, chi non ti procura, scendono gli amici per fare la gara. Allo capardo ci vende la pastura nell'acchianata della sabonara. Acchiana, acchiana, capardo poggiano, mentre la gente abbattono le mani. Anzi i castagni, che c'è da Tugano? Si vengono da fuori del cristiano che i castagni di quest'orecchino. Ci sono i cavardi e i carretti parati. Ci sono i cani, i suoni e le donne saporite. Tutte le gente restano cantate e appresso le carrette le vedite. Ci sono i venitori a centenari cantando a strada stanno a misa a schier e a quanto ce ne sono ci ce l'ha e a cappellare andate a festa vera. Vinni, vinni ed ognuno mi ne paro, ma non tu vinni io ti ammuro già. quando tutt'uno lo fuoco si sente gli appicca appicca n'escono da tanti. Grina loro anni, gli appicca loro l'uso. Viva Don Cappio, lo meraviglioso! Viva Don Cappio! Viva Don Cappio! Viva Don Cappio! Viva Don Cappio!